Riqualificazione di via Borgovico Vecchia, stanziati oltre 2 milioni di euro per il progetto. La Giunta ha approvato lo stanziamento nel piano delle opere pubbliche 2023-2025 della somma pari a 2 milioni e 300 mila euro. Gli interventi per via Borgovico Vecchia hanno priorità massima, si legge nel documento, e la progettazione è prevista già a partire dal prossimo anno. Al momento sulla via sono in corso i lavori per il rifacimento dei sottoservizi. Una volta terminati, il Comune procederà con l'indizione di un concorso di per progettare la riqualificazione della strada. Nei mesi scorsi, inoltre, il sindaco Alessandro Rapinese aveva annunciato la proposta di inserire via Borgovico nella zona a traffico limitato. Via Borgovico Vecchia, essendo centro storico a tutti gli effetti, entrerà nella ZTL, aveva spiegato il primo cittadino. Per i primi 5 anni la ZTL sarà limitata al traffico soltanto la sera dopo le 20 e durante i fine settimana. E ancora, contrariamente al passato, prima creeremo nuovi posti auto, solo dopo inizieremo a toglierne e riqualificare. Non soltanto il progetto per via Borgovico Vecchia, nel piano delle opere triennali compare per l'ennesima volta la riqualificazione di Villa Olmo. Gli interventi ammontano a circa 9 milioni di euro e sono previsti per il 2024. Si tratta di lavori per il miglioramento dell'accessibilità, il restauro conservativo, la riqualificazione e l'abbattimento delle barriere architettoniche e ancora la sistemazione di ristorante e caffetteria con il recupero degli spazi al primo piano della villa e inoltre la riqualificazione del Casino Sud, ex alloggio del custode, che sarà trasformato in un punto di accoglienza con un bookshop, e infine il restauro della fontana monumentale e del tempietto neoclassico. Infine, negli interventi in programma per il prossimo anno compaiono anche il restauro e l'adeguamento alle normative di prevenzione incendi nei musei civici di Como e l'approvazione dei progetti relativi alle aree verdi della stazione San Giovanni, via Legeno e piazza Vittoria.